Henry! E' buzza! E' buzza! E' buzza! E' buzza! Dai, pulisci dai! E' buzza! Non dite il testo E vede nessuno ti toccherà Non dite il testo Oh no! Non dite il testo Non dite il testo Ma quando è dettora Non dite il testo Non dite il testo Non dite il testo Scusa Allora Scusate Aspetta Lei è la signora Raspanti Che ha sposato un negro E' venuto un figliolo mulatto Che si chiama Raspa Raspa che va in Asia Buongiorno signora Sì sì Facciamo la foto di un po' Allora Allora Siamo qui a prendere il tempo Sì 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 anche tutti noi si può alziamo un pochino sennò e si può provare dopo dopo si fanno foto di gruppo Signora si stiamo Eh la marina Guarda me un ticco Ciao Ci sta riprendendo eh È in diretta eh In diretta su che canale? Cinque Uno dove non ci sia Berlusconi Il gioco è un po' Il gioco è quella partista in Romania a Portugallo Non è mai un po' Non è mai un po' Non è mai un po' Sono molto più bravo di me Eh è già sacro Non posso distrazione Non posso distrazione Non posso andare più poco Non posso andare più poco Non posso andare più poco Ma arragate Aiuto Aiuto Osti Usi Ce lo prendi E come si accoppiano? punching Cosa forlino ma il mare Il cavallo È il mio cavallo È il mio figlio diventa me è un cavallo troppo stanco guardate il documentario come si accoppiano guarda il documentario si capirà già il lavoro che farà da grande cavallina il mario sessuale mazzelli anche con i bambini piccini appresso tutto dal suo frasello dai lui lascia al 3 ti spedisco 1,2,3 vai mamma aspetta aspetta io non leggo anche a questo adesso attacca allora il biglietto piglia questo no andrà a pigli questo no questo qua mi leggo anche a me piglia piglia questo lavati lavati lega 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 non bisogna cascare la lega lombarda non ho fatto il nodo pulite le punite le punite le punite i salami aiuto no no smetti nico dai dai smetti nico aiuto aiuto nico smettila tutto è super terra tutto è super terra tutto è super terra tutto è super terra giro giro tornata la calma ma non so ma non so guarda giro per terra per forza Matteo, il tuo fratello! Matteo, la sanguessuga! No, no, no! Ah, io pensavo la sanguessuga! Via, via! Ma dai! Qua, qua, qua! Dai, noi eravamo, Arnogo, dai, eravamo alle tortughe! Tira e balla, tira e balla, tira e balla le... No, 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 dai! Sanguessuga, vieni! Vieni! Dov'è l'altro papo? Vieni, ce la abbiamo noi! Sì, eh! No, di qua! Guarda, ecco! Giù, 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 giù! No, è meglio su! Vieni, vediamo chi è lui! Vieni, vediamo su! No! Siete nei creditori! Ecco, aiuto! Siete nei creditori! Siete nei creditori! Oh! Giù! Chiudetà nel luogo? Siete nei creditori! Non și siete nei creditori! Piappe! Siete! Siete! Hai! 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 Torni di parte! Hai ragazzo! Hai! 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 dai ma ci vado ai mali giro giro dai no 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 ci vuoi male mettere rimanere la sanguì su ma siamo riusciti a legare il nostro tentativo è anche Niccolò salto tu cacchivosa puttate anche su cacchivosa che fanno aiuto ci hanno filmato mentre eravamo tre ma quella che potete vedere è tutta una finta è una finta ecco sta filmando no guarda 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 ci muordi vai vai guarda ci muorri vai vai guarda ci muove C'è un testimone, c'è un testimone, va bene queste piccolezze, fa un morsino, attenta la costanza si sta strangolando, fate attenzione a questo lascio, ho abbrato tutto dal suo fratello, anche quel bastoncino lo smettete di giocarci. Enrico, me lo dai a me quel bastoncino, alla fine mi fate male. Antenna. Parabolica, grazie. Ora l'ho capito, che stavi inquadrando così, mi raccomando un originale del tutto se non lo so più come fare, ma è subito ascoltato. Oddio. Col grondino di sudore. Grazie a tutti.